se ti piace il lavoro che facciamo, il lavoro di informazione che facciamo per la nostra città, ma non solo per la nostra città a livello provinciale, seguici appunto sul canale YouTube, appunto cliccando sulla campanellina come puoi vedere dalla ripresa che vedi sotto, e anche mettendo il mi piace sul video, il mi piace quello di YouTube, o se vuoi il non mi piace. Su YouTube è possibile anche mettere il non mi piace, perché così comunque fa alzare l'algoritmo e comunque abbiamo una maggior penetrazione sulla nostra zona. Se lo fai ti ringrazio, ciao, e grazie ancora che siete sempre con noi, ciao. Alle ore 2 della scorsa notte i vigili del fuoco di Chioggia sono intervenuti al ponte delle Trezze di Valli, chiuso dal maggio 2019 perché pericolante, dove è stata distrutta dalle fiamme un'autovettura priva di targa o di altri elementi che consentano di risalire facilmente al proprietario. La pista più accreditata è ovviamente quella dolosa. I rilievi sono a cura dei carabinieri di Chioggia, che dovranno accertare se il veicolo sia stato rubato. A quanto pare non risultano segnalazioni di furti di automezzi nella zona, ma la macchina avrebbe potuto essere stata trasportata in loco e poi incendiata. Avrebbero dovuto iniziare questa mattina, giovedì 1 ottobre, i lavori di manutenzione da parte di ANAS al ponte translagunare delle Trezze, fra Chioggia e Valli. Questo almeno era stato comunicato dal comune lo scorso 25 settembre, ma del cantiere ancora non v'è traccia, dal momento che l'ente gestore della strada 309 Romea non ha ancora predisposto l'opportuna segnaletica verticale di avviso per le deviazioni lungo l'Arzeron e altre arterie laterali. Anche se l'ordinanza che prevede il prossimo senso unico alternato già esiste, fino a che i segnali stradali con le diversioni suggerite non saranno impiantati, i lavori, che avrebbero dovuto già aver luogo nell'ultimo anno, non prenderanno il via. Si può ipotizzare comunque che ciò accada nell'arco dei prossimi 15 giorni. Si tratta di un'operazione non semplice che dovrà tener conto delle differenze tra mezzi leggeri e pesanti, come quelli destinati a trasportare la merce da e per il porto di Chioggia. Le indicazioni, soprattutto relative a questi ultimi, saranno fornite già molti chilometri prima lungo la Romea, in entrambe le direzioni, a sud e a nord del cantiere. Primo allarme stagionale per l'acqua alta sostenuta a Venezia, a Chioggia e nella laguna. Le previsioni elaborate dall'ISPRA indicano per la mattinata di sabato 3 ottobre un livello di marea pari a 130 cm sul medio mare alla Punta della Salute, con picco alle ore 11.50. Alla stessa ora le rilevazioni previste dalla centralina di Vigo a Chioggia indicano il massimo di 123 cm, ancora retti dalle paratoie del Baby Mose cittadino. Le previsioni sono ovviamente in divenire. Il centro storico di Venezia, tuttavia, è destinato a soffrire già domani. Saranno rispettivamente 115 e 111 i centimetri previsti alle 12 di venerdì 2 ottobre e alle 23:20 della sera seguente, sufficienti per far andare a fondo l'area di Piazza San Marco, che rimane la più bassa anche dopo i lavori di scavo del bacino. Inoltre gli effetti dello scirocco sono ad ora imprevedibili e potrebbero far rivedere a rialzo le previsioni di circa 5 o 10 cm, soprattutto per il capoluogo. La notizia è che sabato potrebbero entrare in funzione per la prima volta le paratoie del Mose alle 3 bocche di porto di Chioggia, Malamocco e Lido Treporti. Il Comitato Tecnico del Provveditorato alle Opere Pubbliche, infatti, riunitosi ieri, ha valutato questa possibilità e ha disposto in favore di un eventuale sollevamento, qualora la marea raggiungesse il livello di 130 cm. Nel caso, gli enti locali verrebbero informati 12 ore prima. La provveditrice Cinzia Zincone ha escluso che le paratoie possano partire al di sotto di tale quota, dal momento che il sistema non è stato ancora ufficialmente collaudato né testato con il mare mosso. In tal caso, teoricamente, Chioggia sarebbe protetta da entrambe le strutture, mentre a Venezia una parte della città andrebbe comunque sotto.
Col bilancio di previsione e il documento di programmazione abbiamo seminato per la città. Tra un po' saranno raccolti i frutti. Sono le parole dell'assessore Daniele Stecco che questa mattina nel suo ufficio in municipio ha dialogato con Chioggia Azzurra. Il titolare delle deleghe a bilancio e tributi ha inteso così commentare alcune dichiarazioni politiche espresse negli ultimi giorni, ad esempio dal consigliere Beniamino Boscolo durante la rassegna stampa di Chioggia Azzurra, contenenti suggerimenti operativi per evitare l'incremento dell'addizionale IRPEF per lo 0,8%. Occorre non dare informazioni errate che confondono le idee ai cittadini, spiega Stecco, nell'obiettivo comune di evitare questo aumento per il 2021, così come siamo riusciti a fare nel 2020 grazie allo stanziamento di risorse da parte del governo. Utilizziamo gli avanzi precedenti e i fondi della legge speciale. Inoltre a breve saranno chiuse le conciliazioni per la vertenza Tari con concessionari balneari e campeggi. In tutto la spesa per investimenti ammonta a 57 milioni. Di questi, continua Stecco, 6 riguardano le scuole per rifare i bagni, adeguare le stanze alle norme emergenziali, altri 6 per strade, ponti e rotatorie, 4.600.000 euro per concludere il restauro del Teatro Astra, 400.000 per lo stadio, quasi 10 milioni per il settore servizi sociali e quindi tutelare i soggetti deboli. Per noi sarebbe stato davvero peggiore tagliare le politiche sociali anziché aumentare l'addizionale comunale all'IRPEF. L'articolo completo è nel blog Chioggia Azzurra.